Siamo sul lago di Iseo, il vigneto si chiama Pole. Questo vigneto è piantato tutto a Chardonnay, 2004, l'anno di impianto. I cloni sono dei cloni selezionati sia a San Michele all'Adige che in Champagne, per mantenere anche in un ambiente così particolarmente magro, equilibrato, dei livelli acidici importanti. Dominiamo il lago di Iseo, che vediamo adesso sullo sfondo. Siamo intorno ai 250 metri sul livello del mare, uno dei vigneti più elevati della Franciacorta. Questo vigneto è dedicato al nostro saten, che si chiama Cesonato. Cesonato sono terre protette dai boschi, terre ricavate dalla fatica dell'uomo che andava a dissodare terreni difficili per poi godere di queste immagini. Ecco, qui il nostro Cesonato, morbidezza, acidità equilibrata e profumi floreali.